questa è una dichiarazione di resa da giorni cerco le parole per dire non le trovo forse non vogliono farsi trovare mi tocco le punte dei capelli ci avvolgo le dita ti faccio bracciali sui polsi le annuso li succhio l'odore cambia da bagnati prima di partire volevo tagliarli a zero tanto era il desiderio di separazione tanto era la comunione con lei la mia piccola grande radice materna con la sua lotta contro la costellazione di un mostro un giorno li ho presi in mano ne ho tagliato un pezzo grande quanto un pugno mi sono sentita subito bene ma è durato poco non era un affare di parrucchieri non c'entrava nulla con un fatto estetico dimostrativo avevo già commesso quel gesto anni prima avevo afferrato la mia appendice tricologica e l'avevo recisa di netto era stato come liberarmi ma questa volta è diverso odio questa chioma e più a tutti piace più io non la sopporto segno di un'approvazione scomoda ma non riesco a separarmene sento che non posso non mi è concesso qualcosa mi impedisce di farlo allora mi metto un limite dopo lo spettacolo dopo ferragosto dopo la prima stella cadente è puntuale non mi presento all'appuntamento così parto per questo viaggio chiamata da ere lontane tracce invisibili mi scorrono sotto pelle orizzonte del sud ma appartiene con tutta la forza di un distacco mortale è un'impresa disperata e sperante quasi venti ore e cinque mezzi per una discesa che ha il sapore di un richiamo arriviamo per prima in quella che poi impareremo a chiamare contro ora le strade di alieno tacciono impastate di sazietà sonno e sudore antonio l'anima folle e saggia del borgo è il nostro virgilio noi lo seguiamo in affido e laggiù tra strade che da vuote vedo via via riempirsi tra la condivisione di canti e stelle poesia e albe della stanchezza che dischiude l'emergere della verità accade qualcosa proprio nel momento in cui l'estensione che mi ricopre spalle e schiena e nel suo potenziale di massima scomodità tra vita da campeggio e moltiplicarsi di stimoli io comincio ad amarla riporto in giro quei miei capelli selvaggi e maleducati come sempre in questa terra di crepe e argilla dopo tanto mi sembrano giusti non belli o brutti solamente esatti per stare lì sopra la mia testa a circondare il viso a cadere sugli occhi a prendere la direzione del vento a impigliarsi al bottone di una camicia e macchiarsi di vino abbandono la testa alla ruvidità di un calanco e mi riempio d'argilla siamo crepa su crepa ripenso alle tante possibilità di allontanamento sfiorate quest'estate e scappate via un po per caso se mai il caso esiste cercavo di fuggire di riposare di non pensarci puntavo dritta ad una lontananza e tutto ciò che desideravo era tornare a me stessa ho seguito il richiamo di una poesia giunta inaspettata e di una voce dal sapore familiare faro in questi mesi di luce al neo mi sono riconosciuta nell'eresia dell'ansia nell'irrequietudine traslancio vitale ed abisso nell'amore per il piccolo e il poco nella passione incosciente per il senso di un noi da ricostruire coesia ai sud i cardini radici storte aggrovigliate dentro in profondità ho lasciato libera la mia saggezza antica lei che non voleva fuggire ma solo partire lei che voleva lasciare andare e non trattenere non accusare ma solamente accogliere temevo di fare più resistenza invece ho scoperto il contrario è qui che io resisto insisto che non mi permetto un crollo la discesa in una frantumazione è qui che la mia crepa viene coperta mutolita torturata cerco le parole per dire e sento che la mia voce emette suoni storpiati simulacri di emozioni ogni esperienza rivoluzionaria meriterebbe un linguaggio eversivo per mandare all'aria i fantasmi parudati della grammatica e del buon senso e farsi tutt'uno con la spinta vitale che la partorita carne impregnata di memoria in contatto diretto con l'invisibile provo a dire e ogni sillaba mi appare riduttiva storpiata da un quotidiano da cui è esiliata per sua stessa volontà porto nel viaggio le tante fratture degli ultimi mesi le pretese chieste a me stessa per incastrarmi in posti ruoli e nomi che mi stavano stretti la forza da infondere a chi si aggrappava a me per trovare il coraggio di lottare e sentirmi sbagliata quando cercavo di chiedere un sostegno come potevo e non usciva in forma di parola ma in silenzi di cui venivo accusata poi è bastato un attimo la scintilla di un abbandono e sono tornata all'anima chiudo gli occhi e mi si spalanca la potenza maestosa dei calanchi e di tutto ciò che sono stata laggiù e siamo stati insieme è uno sconfinamento in levare provo a dire e la mia voce sussurra vocali sgraziate cresce un canto scomposto i piedi vagano senza meta gli occhi si fermano su tracce di identità sconosciute mia madre mi prende una mano e se la appoggia sulla testa senti come mi stanno crescendo i capelli il corpo ha trovato il modo per dire prima ancora di me di noi la invito a ballare in silenzio e vortichiamo così nel mezzo del salotto scalze e scompigliate grazie a tutti